Ehi, sono qui che sto girando per Monscovas, per mio nonno, e voglio farvi un pezzettino. Mani nelle mani, non sono poesie, robe da raccontare, robe da vedere. Sì, ho la barba, vuoi farmi la barba? Lavarmi pure se sei? Raga, con il tempo che arriva, il virus non lo fermi mai. Non puoi fermare, non puoi guardare, non puoi anche stare ad ascoltare. Mani nelle mani, te lo dico, bevi, mani nelle mani, quello che io voglio, mani nelle mani, mani nelle mani. Si vede che ha una botta? Il motivo non lo fa, è una botta qua, adesso vedremo. Tanto devo farmi vedere il nato, perché c'è qualcosa che non vale il nato. Guarda il tuo bere. Sono brutto, lo so.